napoli gremonese usciamo ai calci di rigore coppa italia io ho sempre detto una cosa all'inizio del campionato tutto campionato che scorre sta scorrendo va tutto a gonfiere che a due cose non era una succeduta il presidente non era ne parlava il presidente e il spallettone raffa quello che raffa ne raffa qualcosa la sua c'è un pochino esagerato ma non è che è un pochino esagerato ma non è che è un pochino tutto in napoli perché io ti ripeto non è che abbiamo vinto in coppa vittoria dai wenters perché abbiamo vinciato 5 euro non è stato parlato o perché prima ricevo un dito prima in classifico siamo vinciati la Champions League ok stasera il spallettone ha offeso i napoletani è stato lui a determinare la sconfitta del napoli facendo la grande buffonata di cambiare tutta la squadra tutta la squadra ha cambiato 10 persone perché non continui perché tanto non chiede mi è stato una nata sempre la stessa cosa ok e cagnata riesce i giocatori di movimento però tra città prima 10 giocatori di movimento sei un grande buffone per me sbagliando il suo tipo di appare che hai l'azienda che sei un buon filosofo e poi forse ho fatto un filosofo già quando parlo che sei tutto ah poi è esagerato a mettere 10 persone per ogni città e ma che le faccio io direi 10 persone per la cagnata E' buona con la coppia e la teniamo così, spaziano poco, e si Ah vabbè, se tu pensi così no, io ti sbattere in mano quando ti sbattere in mano e ti critico quando hai già dichiarato stasera sei stato il promotore e sei vaccinato, hai sconfitto a far parte di tutti e te e sei stato un grande buffo, perché non hai visto mai nessun allenatore si può tornare a avere 4, 5, 6, ma nei cagnari sei stato primo A che livello? A livello russo, ma russo, però questo non ti permette di offendere i napoletani I che vengono per la scuola e tu fai la pellecchia di te E io sono trasferito, non vengono a toccare un'altra I che vengono a prendere, tu sei un grande buffo Si può stare? Si può stare, per la poteca, io alzo le mani, però ti dici che tu sei un grande buffo stasera sei stato il buffo, e si stanno fuori, è colpa di tu Spero solo che non lascia sfrasci in questa situazione No, no, no Non abbiamo parlato di chi l'ha, ti capito? Ehi, che vengono, che vengono a fare queste cose E via, che no? Chi l'ha così, chi lo risponde a queste cose, dai? Adesso si può scombinare, si può scombinare la tua sorella Cremonese ultime classifiche, in questa maratona Fai il vantaggio, quando abbiamo partito A dieci pezzù, quando abbiamo partito, a dieci pezzù Non facciamo ancora, non per dimmaccarci, ti dico Complimenti a te, ti faccio i complimenti, venerdì e ti faccio pure stasera Grandi complimenti allo Svalletto, che sei stato un grande buffo Per me Poi sabato, vediamo Sabato, sono pronti a fare un bello pane E fatti una bella, fatti una bella mossa d'arte Stasera Stasera sei stato un buffo Stasera sei stato un buffo Come... alla fine ti distingui sempre Ah, sì A noi ci piace stare qui Stai a ammaccare poco, perchè non hai chiesti che l'ha E allora tu, sotto sotto, che lo sei Eh, non sai credere Prima, quando veniste, e ti dico, prima e ti dico Non sai credere, a noi ci piace stare qui No, ma abbiamo... A noi non potremmo stare stare qui Abbiamo inventato... Cosa si sa dà struzzo qua Eh, si mi ha fatto questo qua E io mi ha cominciato a dire che non riesce a perdere Ma perché non riesce a perdere Ma perché non riesce a perdere? Tu per me a mettere la formazione a cagnatrice Quattro elementi, uno per... Uno per setto E vincere la partita e poi a cagnatrice E mettere a Gaetano Zerbino, Zerbino, non zerbino Non zerbino, non zerbino Eh, vieni? Ti ho visto? Tu mi riesci qua tu Non fai niente, non fai niente Stai un grande buffo Stai un grande buffo Stai un grande buffo Stai un grande buffo A te e tutti i compari A te e tutti i compari E non fai niente Ma non è buono Ma non è buono? Eh, è buono Ma non è buono Stasera è un peccato Ma non è buono? Tu hai chiesto di prendere qua No, è buono, stasera è un peccato Ma lui è stato un vero Ma ora è stato... Ma non è buono Ma non è buono? È stato... Io sono trasparente Io sono trasparente Eh Tiena lì e... Stammo buttato in cielo Perchè meritava di parecchio Ma è sbagliato E basta Ma non è buono Che stai? Stammo fuori Va a fare Dici Sottotit Ha a girato vedere Allora, ragazzi Sempre forza Napoli Sempre forza Napoli Che è successo nè? La coppita la trema? Non è successo nè? La coppita la trema? Mi buttiamo alla ceppia? Non si cosa? Eh, due tue la mezza, però se c'è una coppita Fai la parola che arrivano insieme, capite chi sta, capite chi sta, capite chi sta, capite chi sta Ma è successo nè? Ma è successo nè? Mi lo auguro per te Ciao, spavetto